Ehi ragazzi, benvenuti benvenuti sul mio canale Io sono Magnus Siamo sempre qui su King on Earth 3 Abbiamo fatto una piccola pausa Ma spero adesso di farvi Un video abbastanza Diciamo lungo per andare un pochettino avanti Visto che la serie Prende parecchio Naturalmente come state un video questo metto un like su Un bel commento, un bel mi piace Allora andiamo di qua, forza ragazzi Penso che metteremo anche la nuova cinta, si Ma dove cavolo stiamo andando? Stiamo salendo Ma tantissimo Guarda qua Siamo saliti tantissimo ragazzi Ma tanto proprio Papalino lo vedo molto scoraggiato Speriamo di non avere problemi di copyright Ma va Cioè tutti ci siamo arrivati Che era la voce di Els Chi canta in montagna così Perso qualcosa? Cioè tutti i nostri spettatori E here I stay, let the shore rage on A power flurries through the air and to the ground We saw this spiraling in frozen fractals all around And one thought crystallizes like an icy blast I'm never going back, the past is in the past Let it go, let it go, when I rise like the break of dawn Let it go, let it go, when I rise like the perfect girl that's gone Here I stand in my lawyer's name Let the shore rage on The cold will never bother me anyway Sì, stessa tecnica la può utilizzare anche per Paperino e Pippo Gli diamo una misa un pochettino più di tendenza Perché Pippo vabbè, Paperino non si può vedere Sì, non solo felice I can't pop you Sì, stessa Please don't tell me that you're spying on her now Oh, Larkxene! Don't turn this around on us You're following her Ooh, look at you get all sassy Ok, I'll admit, Elsa is a person of interest to us Maybe she's one of the seven pure lights we need The new seven hearts Gotta make sure though Fortunately, we're in the best position to tell Can't pick out that special glimmer Unless you're standing in the shadows And maybe, Elsa doesn't have it I mean, just look how icy her palace is Made of magic she forced herself to keep hidden until now What if it's dark magic? Elsa would never rely on the darkness Actually, it's still too early to call Depends on how she sees it If she believes her magic is darkness That's what it will become Accepting her power, whatever it is Is the only way she can set her heart free So what will Elsa accept? Light or darkness? I know I wanna know Well, good for you, but guess what? I won't let her fall to darkness It's her choice to make, not yours You know, I'm starting to understand Why she gave you the cold shoulder No, speriamo di non cadere giù un'altra volta Arxene! You want to help her? Then stop trying to be her hero Let her figure things out her own way Donald! Goofy! Are you okay? Okay, paperino c'è I'm okay All good Come respirava, Pippo? I think we should probably go check on Elsa And make sure Larkxene was wrong about her magic Yeah But don't you tell her what Larkxene said Huh? Why not? Well, to keep the order Yeah, order Oh, okay Wait, fellas Oh, credo sia una valanga Oh, buona idea Bravo, Pippo Ah, okay Oops E ho avuto gli attacchi di Heartless Per saltare Va bene, okay Allora, non vado a sinistra A destra Posso soltanto saltare Sì, posso andare a sinistra e a destra Oh, attenzione Ok Mamma che figata Guardate la faccia di Pippo Che cattivo Guarda qua, guarda Siamo aerodinamicissimi Porchia paletta Oh, oh Fregato Attenzione Andiamo alla grande Forse alla grande Andiamo Forse alla grande Uh C'è uno dietro proprio Io non so se Ecco Però ho detto io Mi ha beccato Non vedo Eh, lo so Lo so C'ha ragione Vado in difficoltà Perché Ok Ce ne sono più di uno Ce ne è più di una Aia Dove che cavolo va questo? Ok, ok Eh, ma in tre Diventa complicata la cosa Eh, no Qua l'ho saltato Eh, hai barato Qua hai barato Cioè, scanso uno Becco quell'altro Oh Eh, lo so Lo so Ma è quello che non salta Cioè, ci impiega tempo A saltare Forse ce l'abbiamo fatta Ti devo beccare queste? Mi sa di sì Sì, grande Ti devo beccate tutte Schianto Anche ora Ok Uh, aspetta Ok Vado di qua Che è meglio Uh, albero Albero Alberello Attenzione Vabbè Almeno qua ci divertiamo Credo Non so quanti ne sto raccogliendo Dove cavolo vai? Bella, bella, bella Attenzione Non siamo pratici di questo Eh, dove vai? Amico mio Vorrei vedere a te Non è tanto semplice Te l'ho detto Che non è tanto semplice Il poverente Sei tu che stai guidando Non noi In teoria dovresti guidare tu Vado di qua Albero, albero, albero Perché sempre qua dentro Non mi piace Ok Pavo Ce l'abbiamo fatta Forse Il Jump Ancora niente Vado a destra Che prima A sinistra Non è che ci abbia portato Tanto bene Ma che Snowboard qua Eh, no Jump Abbiamo visto Basta ragazzi Non dobbiamo far furi adesso Forse furi però Ok Vediamo se riesco A beccarlo in aria Vai Nella speranza Che non sia tanto forte Aia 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 Forse ce la faccio a beccarlo Vai Andiamo ragazzi Andiamo ragazzi No No Non mi è piaciuta Sta mossa Dai Però non fanno parecchio danno Eh, anzi Quasi per niente Perché Aia Muove via Muove via Mannaccia Mannaccia Aia Aia Questo è stato grande Questo dovrebbe essere più forte però Vai Grande Pippo Vai Beccato in pieno Vai Pensavo di riuscire a fare lo schianto Non ce l'ho fatta Porca paletta Mi ha becchiato Non c'ho l'E3 Non c'ho l'E3 Attenzione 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 Occhio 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 Aspetta Aspetta Non riesco a beccare Così vai Non ti far becchiare Oh, attenzione Ma, aspetta che c'ho Questo è rimasto a terra Ok, credo che adesso Ce la possiamo fare Poverino Sarei chiamata di festa Ok, doppio voltaggio Se ne vanno, se ne vanno Corsa Opa, arcafavetta Wow, look at all the pretty colors There is blue and green Oh, love green And look, black And look Just like my button Hmm, hum? C'è questo? Oh la fine! Eh... Vi il segno bello? il segni? Si. E anton cloud ed è c'è Pedro il togli a pitec A fuori anche a fewec Leonardo kan Catherine ford abstracti Questi non vedono mai niente Ok andiamo quindi Ma prima salviamo Ok Avanziamo da questa parte E vediamo se Riusciamo A becchiare Gain Elsa Anche se siamo Parecchio cascati giù Especialmente tra la cascata C'è la cascata La valanga Che figata qua in mezzo E' questo che non aveva ragione A walk in talking snow band What do you know You were right I want to look Wow You really are alive What's making you walk Eh? Eh, beh, credo che i miei piedi. Ciao. Olaf, sono questi i vostri amici? Non, non ho mai incontrato. Non conosco nessuno di blu, grino, o che è spiky. Spiky? Ma pelle? Poi, perché non ho anche un colore? Il mio nome è Sora. E io ho un occhio! Oh, e io ho un occhio grino! Ciao. Elsa è sua mia socia? Cosa un coincidenza. Siamo anche la vediamo! Hai conosci Elsa? Si. Abbiamo incontrato l'altra la montagna. Ehm... Hai capito di raccontare ci ciò che sta succedendo qui? Siamo preoccupati. Credo che la sua sorella potrebbe essere in qualche problema. In qualche problema? Hai sicuro? Sì. Sì. Cosa sta succedendo? Vabbè, avrei preferito andare con Olaf. Quando eravamo piccoli, mia sorella e io avevamo stato molto vicini. Inseparabili. Ah, adesso ci racconto la storia. Chi ha visto il cartone già lo sa. Ma poi, un giorno, per qualche motivo, Elsa mi scorda. Rートare della ricerca! Rante paganoika! V welcome! が che vai passando. E angry. V� importing. Grazie a tutti! Non mi piace questa cosa l'hanno fatto, cantato e paguato, non si arriva una mazza, eh? No, non si arriva una mazza, è solo tu e me, quello che facciamo? Hai chiesto creare un uomo? Non potrebbe essere assicato con la forma che ho fatto, Elsa riuscì perché era poilassata. Devo portarlo a casa. C'è sicura che lei conosce quanto la ti amo. E credo... ...che perché sembrava così triste. È proprio come quando Riku disappeared. Pensava che mi aveva preso, per proteggere. E magari Elsa è la stessa. Se qualcuno può aiutare, è tu! Eh? Grazie. Ehi ragazzi, ho bisogno di un'azienda! Qual è il problema? Questo. È il braccio. È il braccio. È un braccio, ma è il braccio di Olaf. È un braccio di nuovo. È un braccio di faiare. È un braccio di faiare? Faiare? Come come non ti sono inseriti? Oh, non è un problema. È un braccio di faiare. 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 Réale? Non è quello che faccio? Quanti pezzi? Tutti i pezzi? Ah, tre pezzi soltanto! Ok, sta qua sopra? Vediamo se sta qua sopra. Sì, sì, pensa che sia un pezzo questo. Allora, cosa so? Non è che potete rompere? Ah, vedi? Ok, ci mancano solo le gambe. Forse sono queste, sono queste. Vecchiate. Andiamo, andiamo, ok, adesso lo ricostruiscono. Eh, vabbè, Pippo, eh. Tre pezzi. E ora? Ah, allora ci manca... ok. Questo, aspettate, guardate. E allora quello è giusto? No. Non credo che sia quello. Eh, Pippo è un genio, ragazzi. Ma porca di quella paletta. Forse è qua. Ah, vedi? Peccato, vai. E questo è quello giusto. Speriamo. E questo, dovrebbe fare. Hai sicuro che qualcosa non mi piace? No. Si, sembra bene. Ah, wow. Mi sento molto meglio. Sperto, quale è il mio nuovo nuovo nome? Ah, non mi ha dato! Ah, Sora? Hai le noti? Non credo. Non, non. che scopo ah ah che scopo eh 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 olaf oh i knew it yeah the heartless hmm and i thought the wolves around here were bad non ci mettiamo niente a distruggerli questi ragazzini e vai ragazzi inutile che venite sotto sotto andiamo andiamo ragazzi mi raccomando vai ah ci hanno già becchiato un po di vortice che ti fa sempre bene beccami questo vai ho la tale fresca fresca è difficile combattere interei anche un pochettino alla distanza è che è sempre meglio dovremmo beccato perfetto dovremmo essere attenzione morto yes ne mancano alcuni attenzione vai vai frega adesso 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 invecchiato che è la signora quella no grande pippo che forza li distruggiamo tutti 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 ok raggiungi il palazzo di ghiaccio di Elsa vabbè da quella parte quindi abbiamo soltanto salvato quindi penso che andiamo di qua si vediamo e tanto poi si capisce subito che prima becchiamo qualche nemico vuol dire che la strada dovrebbe essere quella giusta io un giro sulla palla me lo faccio aspetta vai ok magari scivoliamo meglio magari facciamo uno strike no guarda qua eh si eh si guarda ragazzi mi dispiace ma tra l'altro poi avete visto che man mano che andiamo avanti si fa sempre più grossa andiamo andiamo ah che peccato ammazzati tutti si no ce ne sa ancora un paio pardon infatti fa danno tantissimo quindi mi sa che dobbiamo andare dai ragazzi forza venite la prossima volta ve la faccio utilizzare anche a voi forse si vabbè io mi becco la palla per adesso ok guarda la palla guarda la palla ah l'ha distrutta vai con la palla vai con la palla vai vai con la palla non la far cadere la palla vai ok uno arrivo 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 ragazzi arrivo questa palla è più forte di quell'altra si si scendi scendi pure scendi scendi no mi ha rotto la palla ma porca paletta no ragazzi l'abbiamo già fatti questi ma che posto è questo che faccio entro entriamo no ti è ti è un'eserro l'eserro in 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 Tutto dove... Tutto dove? E' ok, puoi solo non frizzarlo No, non posso, non lo so come Certo che puoi, lo so che puoi Anna and the others must have gone inside I can't! Che g***o L'abbiamo a vedere vai, vai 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 E' schermina si chiamava No, sto bene Ma... Credo che qualcosa di vero Sì, spero che i nostri amici sono ok Cosa? Stop! Usa! Heads up! Guarda per il mio cuore! Oh! It is not nice to throw people! Whoa, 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 feisty pants Ok, relax, just calm down, calm down Ok, alright, I'm ok Just let the snowman be I'm calm Oh, come on Oh, see? Now you made him mad I'll distract him! You guys go! No, no, not you guys! This has got a whole lot harder We can buy you some time! We can buy you some time! Wait for me! Where's Goofy? Huh? Hey, Sora! I got a nice deal! Hey! Oh, that's perfect! Hey! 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 Oh! Oh... Oh, yeah! I'm uniform! Non si è fatto niente Allora inizierei Porca paletta ragazzi Porca paletta E' molto aggressivo noto Spassati spassati Ok L'importante è che ci colpisce poco Vai vai Ok Again Si però non canterai troppa vittoria Oh Oh Ok Ok Ahia ma beccato ma beccato Che cavolo è questo è ghiaccio Mamma quanto danno con il diolo che gli facciamo Ok così penso che andiamo molto bene Che si è fatto notte Spassati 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 No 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 Nono no no Angeinar Eh lo so Nono un po' in difficoltà Però anche lui è in difficoltà Attenzione, attenzione Attenzione, attenzione, attenzione Speriamo di fargli danno sufficiente Ok, glielo ho tolto, glielo ho tolto, vai Attenzione Sposali, sposali Ok Dove cavolo sta, dove cavolo Ma ma è rotto però Dai che ormai è finito, è finito, è finito, è finito E andiamo Ma come l'avevo messa all'effetto e mo ci butta giù Ma no Ma non ci credo Risaliamo e cediamo No No No, grazie Do you think everybody else made it? I don't think the snow monster got them That probably went back to the palace Makes sense For us too We still need to talk to Elsa Second time's the charm Yeah, back to the ice palace Porca paletta That big snowman wasn't too friendly, huh? Campo innevato Ok ragazzi Io penso che anche questo episodio può terminare qui Naturalmente che basta di un invito a questo abitare un bacio in su Un bel commento Un bel intascio Ci vediamo al prossimo video Bye Ciao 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 Ciao